Ascolta. È uno sfregamento. O è lo sbattere d'ali di un corvo. Non è niente, hanno detto. Sono solo creature invisibili che strattonano i fili a cui sono attaccate. Nel cortile racchiuso dal perimetro della nostra anima, tra il muro e la rete metallica, disegniamo gli arabeschi delle nostre rotte solitarie, le S e le O, l'A e la M, da sinistra a destra e poi di nuovo indietro, lungo la scia lasciata dalle impronte delle nostre scarpe. Non c'è nessuno. Hanno detto. È solo il vento che scuote i vetri delle finestre. Aggrappati al muro come uccelli marini ad una scogliera, su questa nebulosa, sassosa, terra, terrestre, ospedale psichiatrico di Volterra, reparto del disfacimento geotermico, fino all'angolo dietro al quale non si può vedere. Abbiamo mani da elettricisti. Accendiamo e spegniamo le lampadine impolverate che illuminano la nostra casa. Pesce, questo è un pesce, un uccello in volo. Queste sono le caravelle di Colombo, la Nina e la Santa Maria. Queste sono le onde che si aprono e si richiudono. La loro schiuma è densa, è la bava che la nostra bocca non riesce a trattenere. Siamo mori, castani, secchi, grassi, spinaceri, fratellastri, bocca stretta, cuginastri, sorellastri, anglicani, evangelici, cristiani, vaticani, gesuitici. Abbiamo piedi veloci, piedi sporchi, piedi secchi. Siamo nati a Roma, Venezia, Siena, Cina, Shanghai. Siamo nati in Cecoslovacchia, Francia, Russia, seppelliti a Pietroburgo. Alziamo la bandiera del Giappone, del Brasile, dell'India, dell'Austria, la bandiera nera, la bandiera rossa, gialla e arancione, la bandiera bianca, la merda, la terra trema, la terra va in cancrena, quarzo, calore di fusione, Saturno, Mercurio, Nettuno, cono, con fuga ed attrazione, anima, sorci. Io non parlo con nessuno. Sono solo e solitario. Sono solo, sole e pianeta uranio. Valore monetario lire 20.000. Valore metallifero 30.000. Valore carta 300. Così scrivo. Sul muro di questo ospedale psichiatrico. Sulla parete interna di questo cortile cranico. Lancio da forte forestale, calata, rientro con equipaggio terrestre, settore territoriale inglese, base missilistica, neuronale.